Buonasera a tutti, eccoci qua con una nuova puntata, anzi la primissima puntata del nostro nuovo format Alma Culturas. Io sono Luigina Favale, ci siamo già conosciuti in altre occasioni e questa sera abbiamo con noi un nuovo volto di Officina Mediterranea che è Rosa Noce e lei è docente di storia e filosofia presso il Liceo Scientifico Severi di Salerno. Buonasera Rosa, benvenuta. Buonasera a tutti, grazie di questa opportunità che mi state offrendo, un buon anno e un buon inizio di appuntamenti del lunedì. Sono ben contenta di aver avuto questa occasione di potermi confrontare con voi su un qualcosa che avvolge già da adesso la scuola per i prossimi mesi, la preparazione verso gli esami di Stato, che mi tocca da vicino perché ne sono parliamo. insegnante. Sì. Ne parliamo subito dopo la sigla. Sigla. Ok, eccoci qua, questa era anche la sigla del nostro nuovo format. Allora, esame di maturità 2023. Ne stanno parlando in tanti. Io stessa ho una maturanda in casa, mia figlia, che oggi è tornata un po', tra virgolette, terrorizzata perché il rientro dalle vacanze è stato più o meno così. L'esame di maturità è alle porte, preparatevi. Ti lascio la parola, Rosa. Sì, Luigina, in realtà per tutti quanti è andata così oggi questo rientro in classe. Io infatti mi sono trovata proprio alla prima ora nella mia quinta e ho avuto modo velocemente di spiegare la nota informativa di cui parleremo stasera e abbiamo realizzato, proprio per introdurre l'argomento, un piccolo confronto tra di noi con un video. E adesso la regia passerà questo video e poi ci ritroviamo per confrontarci. Buona visione, è un video molto amatoriale e improvvisato stamattina, però è l'opinione dei ragazzi. Bene, andiamo nelle esperienze dirette allora. Abbiamo timore, ma supereremo anche questa. Abbiamo timore perché non sappiamo come funziona, ma supereremo anche questa. Per me l'esame di Stato andrebbe rivisto perché è simile alle interrogazioni che si svolgono durante l'anno. Dovrebbero essere scritte da professori delle scuole superiori che sono più consapevoli degli argomenti svolti durante l'anno. No, soprattutto essere in linea con quello che si fa in classe, perché spesso ci sono poche ore per svolgere effettivamente tutto il programma. Per esempio, in storia arriviamo col libro alla Brexit, ma abbiamo solamente 2 ore. Come possiamo fare tutto il programma? Differenziante che noi, in quanto abbiamo iniziato il triennio come diciamo le quinte passate in epoca di Covid, quindi con didattica a distanza, lezioni integrate, eccetera, eccetera, trovo differenziante che noi dobbiamo svolgere un esame di Stato totalmente nuovo e diverso da quelli passati e più difficile appunto. Io penso che siamo stati sfortunati, ma ce la metteremo tutta.
credo sia ingiusto farci affrontare l'esame in maniera normale quando per 2 anni siamo stati più a casa che in classe. Dal mio punto di vista non c'è bisogno di provare il timore di questa prova, in quanto è semplicemente una sfida contro noi stessi che potremmo superare senza problemi se nel corso degli anni c'è stato un interesse nel testare le proprie capacità anche durante i corsi degli anni. Io sono dell'idea che come viene ce la prendiamo, ognuno conosce già le proprie capacità, quindi questo esame non ha chissà quale obiettivo e chissà quale utilità. Secondo me dobbiamo tornare alla commissione interna come gli altri 2 anni, poiché i professori ci conoscono e sanno su quali punti ci siamo soffermati di più e quindi sanno su cosa fare le domande e non ci faranno cose a caso. Bene, sono uscite hanno ammesso le loro paure, le loro perplessità, anche le loro esigenze di affrontare con coraggio questo impianto. In realtà l'ordinanza, cioè questa nota informativa è uscita durante le vacanze di Natale. Il 30 dicembre è uscita questa nota informativa che riporta proprio e ripropone gli esami come era in periodo pre-pandemia. E tornerà infatti a essere configurato l'esame di Stato proprio come le disposizioni vigenti precedentemente. Tanto che hanno previsto di fare delle piccole modifiche rendendosi conto per esempio sul PCTO. Il PCTO i ragazzi lo hanno osservato anche stamattina, dice ma noi non abbiamo fatto tutte le 90 ore. Già la nota informativa, i PCTO sono i percorsi delle competenze trasversali per l'orientamento, l'ex alternanza scuola-lavoro, e io in realtà anche come tutor della classe per questi percorsi so che loro sono arrivati massimo a una 50 di ore, quindi in realtà dovrebbero farne altre 40 in questi 4-5 mesi. E la nota prevede che anche per l'alternanza non ci sia necessità di completare le 90 ore previste dalla buona scuola di Renzi, ma dice comunque poi i ragazzi dovranno parlare dell'esperienza svolta, un'esperienza mortificata dal periodo della pandemia, indubbiamente. E le novità che più possono essere spaventose per i ragazzi, che comunque incutono un certo timore, sono quelle riguardanti per esempio la seconda prova scritta. Perché la prima prova scritta nei 2 anni Covid è stata soltanto per l'italiano una prova scritta ministeriale, mentre la seconda prova scritta aveva una curvatura gestita dalla scuola. Quindi c'erano i colleghi di matematica o il dipartimento di matematica, nel caso dello scientifico, a prevedere la prova scritta di matematica per i ragazzi della scuola. Quest'anno invece si parla di compito ministeriale anche per quello. E anche su questo i ragazzi oggi si sono confrontati perché il compito di italiano e il compito di matematica sono fatti un po' a monte, quindi non si rendono conto che magari il Novecento non viene toccato in letteratura, si arriva a pochissimo del Novecento. Un compito su autori più vicini a noi viene mortificato, cioè se diamo un compito su Alfonso Gatto, i ragazzi, siamo di Salerno, siamo a conoscenza del valore di Alfonso Gatto per la città, però non si riesce a studiare. E allora c'è lo sgomento, perché questi compiti, anche le tracce di italiano, ma è stato sempre un po' così, non possono essere sviluppati in una maniera soddisfacente. La stessa cosa succede per matematica, addirittura si prospetta l'eventualità della fisica come prova scritta della seconda prova. E poi c'è questo colloquio che anche lì è un colloquio che deve essere pluridisciplinare e trasversale e i ragazzi hanno molti timori perché nella scuola si svolgono le varie lezioni, i vari insegnanti, noi cerchiamo di creare i collegamenti, però c'è il timore di non essere poi adeguati di fronte alla commissione. Ed ecco questo è anche un altro nocciolo forte. La commissione degli esami di Stato, previsti da questa nota di fine dicembre, la commissione sarà una commissione tradizionale, quella che nella scuola c'è da molti anni,
costituita da un membro, un presidente esterno, poi avremo 3 membri interni e 3 membri esterni. Quindi in effetti ci sono sempre le sei materie che saranno argomento del colloquio, ma dovranno essere affrontati, svolti davanti a 3 membri, comunque membri esterni, e i ragazzi su questo hanno delle loro perplessità. Il colloquio è un colloquio particolare. Chi è che ha vissuto gli esami di Stato finora sa che può essere affascinante per noi adulti avere un'immagine, un testo, un brano, un articolo della Costituzione e doversi cimentare a trovare dei collegamenti, delle relazioni tra tutte le discipline. Per i ragazzi non è proprio una banalità, anche perché loro temono che non riescano poi a gestire tutte queste tematiche. Noi cerchiamo di rassicurarli, lo stiamo facendo da quando abbiamo ricominciato a settembre con la scuola normale. Questa nota informativa trova una sua logica, mi sono confrontata anche con il mio dirigente in questi giorni, trova una sua logica nella ripresa di una pseudo-normalità, cioè nella scuola siamo andati da settembre in una normalità che comunque abbiamo dovuto vivere quotidianamente, anche dovendo colmare parecchie lacune, una lacuna di preparazione, lacune di programmi, di contenuti che non erano stati svolti. E adesso l'esame si inserisce in questa logica, cioè è quasi conseguenziale all'aver ripreso la scuola in modo normale da settembre. Il Covid però Vai Rosa. No, il Covid ha lasciato le tracce, il Covid ha lasciato tantissima insicurezza, tantissime lacune, tantissima, come dire, anche difficoltà. La socializzazione dei ragazzi è stata fortemente compromessa nel periodo del Covid. Questa quinta, per questo nello specifico, questa quinta è una quinta che io ho conosciuto dalla terza, io faccio il triennio. Quando li ho conosciuti abbiamo avuto pochi mesi insieme, cioè loro hanno fatto quasi tutto l'anno, perché a marzo e poi è scattato il Covid 3 anni fa, e sono andati proprio a mortificarsi. L'interrogazione che mi hanno fatto a fine anno è stata un'interrogazione per loro traumatica ed era il terzo anno, perché dovevano fare un'interrogazione come prima, erano abituati alla didattica a distanza, erano abituati anche a degli escamotage che comunque possiamo prevedere, si sono ingegnati anche in questo senso, però erano protetti da una virtualità che comunque è andata a cadere con il ritorno a scuola. L'anno scorso è stato un anno così medio di cambiamenti variabili, invece quest'anno siamo tutti quanti a scuola, quindi forse è come un'overdose, una superdose quest'anno di normalità rispetto a quello che abbiamo vissuto. Più che una overdose, io direi che non c'è stata o non c'è volontà di cambiare niente, è come se il Covid non ci avesse insegnato. Non è che noi dobbiamo apprendere da una malattia, ma siccome poi ci siamo dovuti ingegnare e industriare, anche se non avevamo la formazione necessaria per farlo, no? A trovare altre strategie, ci si aspettava un qualcosa di diverso. Il ritorno alla normalità ci sta, sono d'accordo, ma nel momento in cui si torna al vecchio non è normalità. Bisogna tornare alla normalità, ma adempiendo a un minimo di novità, un minimo di, come posso dire, capire, prendere quello che i ragazzi hanno fatto e non hanno fatto. Io ho visto nel video che tu hai realizzato questa mattina molti ragazzi parlare di capacità. È una cosa orribile, permettimi il termine. Nel 2023 che io debba sentire parlare di capacità è allucinante. Cioè qui non andiamo avanti, siamo in una scuola ferma allo stallo.
si parla di competenze, noi dovremmo valutare quelle che sono le competenze, cioè quella forma del ragazzo, della ragazza che è in grado di prendere ciò che ha capito, che ha conosciuto, quindi quelle che sono le sue capacità e contenuti, e metterle in relazione al problema, alla strategia che deve trovare. Quindi mostrare le potenzialità insieme a dei contenuti, a delle capacità. Qui invece si parla solo di capacità. Loro dicevano i nostri insegnanti conoscono le nostre capacità, ma loro non devono dimostrare in che cosa sono capaci e cosa non sono capaci. Noi dovremmo guardare alle loro di competenze, il saper fare, cosa sai fare nel mondo. Loro hanno una loro fragilità. E in quello che poi ho letto tra le domande che scorrono sotto, allora sì, a proposito di questo, diciamo, potete fare domande. Le prove invalsi, cioè i ragazzi non andando sul PCTO, ma dovranno avere, io sono formatore invalsi, dovranno avere dovranno effettuare le prove invalsi, è un requisito di ammissione all'esame. Allora, questa scuola mi dà come requisito, come condizio, il dover affrontare le prove invalsi che sono previste per il quinto anno e loro dovranno svolgere, non l'hanno svolto il secondo anno perché non erano classe campione, quindi in effetti è una valutazione che un'ennesima volta si vuole dare a una scuola a tutti i costi, perché le prove invalsi hanno denotato nell'ultimo periodo, vedi il PNRR attribuito a molte scuole, proprio per l'esito delle prove invalsi. Cioè le prove invalsi, abbiamo visto nella scuola italiana, sono andate peggiorando, perché gli esiti sono peggiorati negli ultimi 2 anni Covid, perché non si sono fatti un anno, l'anno scorso si sono fatti, con molte perplessità anche su queste, ed c'è stato un grave peggioramento, perché comunque c'era stato uno smarrimento di modalità, di metodologie, di frequentazione scolastica, perché le interruzioni da Covid sono state lunghe. Tra l'altro gli invalsi sono un'indagine, una pura e mera indagine statistica. Esatto. Cioè, quindi noi consideriamo i ragazzi dei codici a barre. Esatto. E tutto quello che loro scrivono è un'indagine statistica. Dobbiamo ancora decidere, secondo me, chi regolamenta il nostro lavoro dovrebbe decidere che cos'è che davvero dobbiamo valutare. Dobbiamo valutare un'indagine statistica, dobbiamo valutare le competenze o dobbiamo valutare quella che è la maturità di un ragazzo, perché noi lo chiamiamo esame di maturità, cioè essere maturi. Cioè dare una risposta alla nuova società. Tu devi uscire nel mondo, dopo la scuola, devi uscire fuori, dimostrami la tua maturità, lo deve dimostrare con un'indagine statistica ai fini di cosa poi? Di tutto un introito economico che c'è intorno poi dopo all'invalsi, ai progetti. Esattamente, intanto in questa nota informativa ti compare la partecipazione alle prove invalsi a maggio. Cioè sarà un requisito di ammissione all'esame. È un ritorno all'antico. Si ignorassero tanti aspetti della vita scolastica quotidiana. Vengono ignorati tutti questi aspetti. E chi ne paga le conseguenze sono proprio i ragazzi che con un tu devi devono procedere comunque in queste performance, in questo esame, in queste prove scritte, in questi colloqui, in tutto questo. E questo è abbastanza... occorre fare delle considerazioni, perché adesso si avvia tutta la macchina degli esami di Stato. Fra non molto, a fine gennaio, usciranno le materie, la materia di esame della seconda prova, usciranno le materie interne e le materie esterne, o quantomeno usciranno le materie esterne per esclusione, poi si arriva a quelle interne. E i ragazzi su questo devono anche un po' far mente locale anche in questo senso, perché effettivamente va pianificato un po' la presenza di tutti questi cambiamenti anche a livello dell'esame. E la loro fragilità compare, perché oggi li ho visti piuttosto così, abbastanza
incuriositi, non avevano letto la nota informativa, che nonostante fosse stata socializzata sul sito istituzionale, ma hanno le loro fragilità, i loro timori. Non dimentichiamo che il Covid ha portato nelle scuole l'apertura degli sportelli di ascolto. Sono state previste le figure dello psicologo, perché nel periodo del Covid, sono già 2 anni, questo è il 3° anno, nel periodo del Covid il Ministero ha previsto proprio la figura dello psicologo nelle scuole, uno psicologo disponibile per tutti i membri della comunità, dagli insegnanti agli alunni, ai genitori, a tutti, ai collaboratori, perché la scuola e tutti noi avevamo una nostra fragilità che è emersa tutta. I ragazzi hanno bisogno di essere ascoltati, rassicurati, incoraggiati in tutte le loro debolezze che sono uscite, sono emerse tutte. Sono aumentate anche le patologie psicologiche dei ragazzi. Già a partire dagli 11 anni c'è un incremento fortissimo di crisi di panico, di attacchi di ansia. Io abito a Cesena, Rosa, e so per certo, perché questa notizia mi è stata condivisa da un collega, che in alcune scuole sosta al di fuori dell'edificio l'ambulanza per i casi di crisi di panico dei ragazzi. Quindi questo ci fa capire il danno enorme, no? Che ne è derivato dalla chiusura, da quella segregazione, dal ritornare senza dei filtri, perché noi li abbiamo reinseriti nella scuola, come se fosse, come hai detto tu, tutto normale. E poi probabilmente qualche passaggio ce lo stiamo perdendo. Sì, perché la paura che abbiamo avuto tutti quanti, che abbiamo dovuto gestire nel 2020, nella primavera del 2020, è stata una paura che comunque teniamo ancora, perché avviene, cioè non riusciamo ad essere bravi a gestire, ma nessuno poi è così capace da gestire il cambiamento continuo. E i ragazzi hanno avuto tantissimi cambiamenti, cioè hanno dovuto modificare la loro socialità, il loro confrontarsi con i pari, la loro vita normale. I ragazzi che non hanno festeggiato i 18 anni perché era il periodo del Covid, il 18esimo, ne sappiamo qualcosa, il 18esimo è l'evento che desiderano, che curano in tutti i dettagli, non l'hanno potuto festeggiare, non si festeggia più nulla nelle scuole, perché continuiamo ad avere quelle buone norme, cioè comunque quelle buone cautele almeno di assicurarci un po' di mantenimento della nostra salute reciproca, e questo ci blocca anche nel contatto l'uno con l'altro, perché con disinvoltura non usiamo più le mascherine, bisogna riconoscerlo, però stiamo attenti, cioè la finestra è sempre aperta, cerchiamo di starcene sempre con delle minime cautele proprio di buonsenso tra di noi, e per i ragazzi è mortificante. Siamo passati finalmente ai banchi normali, noi avevamo banchi con le rotelle, avevamo gli indicatori a terra della distanza tra gli alunni, e questa è stata una cosa che ha allontanato, che ci ha fatto sentire pericolosi l'uno per l'altro, e magari noi l'abbiamo valutato con un po' di buonsenso, di magari una consapevolezza da età. I ragazzi no, i ragazzi le hanno dovute accettare volendo o nolente quando sono rientrati a scuola, e è venuto meno tutto un clima scolastico che comunque è andato a modificarsi per via del Covid. E magari anche per questo si aspettavano qualcosa di diverso. È probabile che loro si aspettassero un esame diverso? Sì, è probabile, effettivamente loro mi hanno spiegato, dice, perché a noi no? Perché a noi no hanno dato una logica, perché loro sono i ragazzi che nel 2020 hanno iniziato il triennio. L'esame di Stato è fortemente un esito, una conclusione del triennio scolastico, perché il credito si accumula dal 3° anno, perché nel triennio ci sono tutte le materie fino a termine, fino al 5° anno. Quindi loro avevano la speranza che anche loro, come i ragazzi dello scorso anno e i ragazzi di 2 anni fa, continuassero con questo esame
come gli altri, perché anche loro si sentono, i ragazzi Covid, cioè Covid, nel senso i ragazzi del periodo ragazzi post pandemia, e si sono sentiti differenziati. Dice, noi non siamo contenti di essere trattati come prima, perché noi comunque abbiamo avuto le nostre, siamo stati penalizzati dal Covid, siamo stati penalizzati da questi 3 anni. E allora ho detto, ma guardate, ma anche i ragazzini, no, ma loro erano alla scuola media. Allora hanno cercato di far capire che c'è un criterio di logica nella loro si sentono penalizzati praticamente, si sentono penalizzati da questa modalità. Cioè loro non la vedono come un ritorno alla normalità, ma come una forma di penalizzazione, perché dici loro hanno avuto lo sconto. Sì, chi ha iniziato quest'anno il triennio ha iniziato in modo normale, il triennio del liceo, ma noi no, noi lo stiamo finendo. Questo è un anno di normalità, ma 2 non lo sono stato, quindi noi non siamo pronti a affrontare un esame normale, perché noi non abbiamo avuto un'esperienza normale. È anche una sua logica. Non a caso si parla di rivedere, insomma, questa nota. Ecco, io questo ti volevo arrivare proprio a questo, no, con te Rosa. Cioè, ora, al di là se è vero o non è vero che loro saranno quelli penalizzati, non sarebbe ora di cominciare a cambiare questo esame di maturità? Voglio dire, io ho 45 anni quasi, cioè, eppure l'esame che viene proposto è lo stesso che ho fatto io nel 97. Cioè, la scuola cambia, la società cambia. La scuola, quando è che si adegua a questa società? Tu stessa prima hai detto, no? Gli autori del Novecento, i ragazzi fanno fatica a conoscerli. E per forza noi ci mettiamo a studiare dalla terza elementare tutto il periodo preistorico, poi ce lo riportiamo alle medie, poi ce lo riportiamo da capo alle superiori. Ora, facciamolo bene una volta, poi nell'altro ciclo si fa l'altra cosa, nell'ultimo ciclo di scuola si faccia per bene tutto quello che è, non lo so, dal Rinascimento in poi, cioè cambiare proprio tutto il sistema. Non sarebbe forse ora? Nella scuola, Luigina, si inserisce il nuovo su una struttura che è fatiscente, cioè l'educazione civica, per esempio, l'educazione civica, è stata inserita l'educazione civica, benissimo, siamo contenti, lo facciamo fare a tante discipline, l'educazione civica. Sì, perché è trasversale, no? È trasversale. Esatto, è trasversale, facciamo tutto, ma facciamo l'educazione civica, ma no, io la devo fare su 2 ore di storia, devo togliere da 2 ore di storia, 2 ore in un liceo, 2 ore in un quinto anno, devo fare anche l'educazione civica. E allora giustamente mortifichiamo un po' da un lato, un po' dall'altro e non riusciamo, perché non hanno previsto altre ore da aggiungere, non so, degli altri escamotage, no. Ti dicono che l'educazione civica va svolta dagli insegnanti nelle ore, un cumulo di ore, un monte ore, e deve essere valutato. Quindi non è che lo facciamo tanto per dire, lo dobbiamo fare con una valutazione, quindi seriamente ovviamente. Però i ragazzi poi sono quelli più penalizzati. Infatti il mio alunno ha detto, professoressa, ma io voglio parlare della Brexit. E io ho risposto che voglio parlare di altre cose. E allora io pure voglio parlare di tante altre cose, voglio dirle, però non avremo il tempo, non riusciremo. E i colleghi sono in tutte le discipline hanno lo stesso disagio, perché non si riesce. Non si riesce. Poi ci chiediamo perché i ragazzi non sono partecipi a quello che accade nel contemporaneo, no? Dici, come mai non si interessano a niente? Ma se non gli diamo gli strumenti per potersi interessare, come fanno? Come ce l'hanno le possibilità di dire la loro? Esatto, siamo stretti con le ore, non possiamo fare un debate, non possiamo affrontare una tematica. Il Brasile, non possiamo parlarne domani perché non avremo manco il tempo di farci anche prendere dalla tematica contemporanea, perché è tutto così a incasso, così settoriale, che vanno a essere penalizzati i ragazzi con la loro conoscenza, con le loro competenze, con la loro cultura. E poi c'è il fallimento dell'Invalsi, e poi c'è il fallimento dei test di accesso all'università. Vediamo, poi anche quelli sono da valutare.
perché anche quelli poi aspettano. Adesso ci saranno il talk di medicina, la novità di medicina quest'anno. I ragazzi tutte queste novità, queste variazioni, le subiscono tutte, le devono affrontare tutte quante sulla loro pelle, sulla loro esperienza, con tutte le conseguenze, perché loro ci credono, stanno facendo tutti quanti le preparazioni di logica in vista degli esami e dei test di medicina, si stanno preparando da parecchio tempo, proprio perché ci credono, perché hanno una motivazione, ma noi la andiamo a mortificare con questi altri smarrimenti, con queste altre organizzazioni, sono sconvolgenti. Allora, io ho fatto un corso con una psicologa l'anno scorso a scuola e lei diceva, nella nostra mente, nella mente degli nostri studenti, non ci sono i settori, no? La nostra mente non è divisa, la nostra mente è un tutt'uno. Allora, nel momento in cui noi andiamo a dividere tutto per settori, per contenuti, non diamo la possibilità ai ragazzi di poter fare quello che poi invece viene richiesto per l'esame. Tu hai detto deve essere tutto trasversale, devono essere in grado di fare tutti i collegamenti del caso. Li stiamo abituando a questo? Li abbiamo abituati a questa cosa? No. Secondo me, poi magari mi sbaglio, però è tutto settoriale. Questo purtroppo è inevitabile, perché poi ognuno fa il suo piccolo orticello come insegnante. Di materie. Queste cose le avete fatte in inglese? Avete parlato del romanticismo in italiano? Bene, io parlo in filosofia, ve ne parlo in storia. L'avete fatto con la professoressa l'anno scorso, forse sì, il sole dell'altra. Allora, è questo, però io penso anche un'altra cosa. Li vedo spesso, eppure adoro i miei alunni, cioè ne ho tanti perché sono circa 140 la mia quantità di alunni da tutte le classi che ho, li adoro, però molto spesso mi accorgo che la curiosità, la motivazione verso il sapere è un qualcosa che non sempre riescono a favorire nella loro preparazione, nel loro impegno, nella loro partecipazione alla scuola. E questo purtroppo è un qualcosa che è un'impostazione, una trasformazione che sta avvenendo, e il Covid secondo me ha inciso perché li ha molto isolati, cioè non si sono confrontati. I lavori di gruppo, ecco, i lavori di gruppo sono stati penalizzati come modalità metodologica. Io ero abituata a fare molti lavori di gruppo, anche in classe, non soltanto un assegno a casa. Questi lavori di gruppo sono venuti meno perché erano impossibili da fare, erano proprio veramente machiavelliche come modalità, con la didattica integrata, erano i gruppi sul computer che non si riusciva. E anche questo, perché il contributo del lavoro di gruppo è la modalità di apprendimento cooperativo e funziona, è efficace. E queste cose, poveri ragazzi, man mano le hanno smarrite, quindi tante cose buone che c'erano, tante modalità, sono state tutte quante mortificate da cambiamenti della scuola, anche in un senso molto più tecnico piuttosto che didattico, effervescente, entusiasmante. Non ce n'è. Quale sarebbe un giusto esame di maturità? Quale potrebbe essere? Potrebbe essere l'ho buttata. Potrebbe essere. Io effettivamente andrei con cautela verso la ripresa di quell'impostazione passata. Andrei ancora a favorire un passaggio graduale, favorirei in questo senso, e non lo so, magari ancora per qualche anno, proprio aspettando che si guarisca tutti, in un senso di crescita, che guariamo e cresciamo di nuovo con più forza, con più sicurezza. Io aggiungerei anche nel frattempo che si guarisce e che si modifichi un po' tutto l'assetto scolastico, perché è un po' vecchio. Io non lo vedo al passo, della società. I ragazzi sanno fare molte cose. Quando tu parlavi di interessi, no?
In realtà loro hanno 1000 interessi, se ci sono delle cose, degli argomenti che a loro piacciono, cavoli se ci seguono purtroppo vengono tenuti fuori e le dalla scuola. soddisfazioni che ci danno, no? Ma la scuola non sempre gli offre la possibilità di esprimersi in questo senso. Di far entrare Cioè, i loro interessi. esatto, io non lo so, allora io ho fatto la mia prima esperienza è stata nella scuola dell'infanzia, no? Vabbè, adesso lavoro nella primaria ormai da 6 anni e nella scuola dell'infanzia si lavora per campi di esperienza. Per chi l'ha detto che i campi di esperienza non possano andare sempre, i ragazzi hanno dei campi di interesse. Ci sono laboratori, noi guardiamo spesso, no, alle altre nazioni europee, diciamo, ma quelli guarda che belle scuole che hanno. Le loro scuole sono fondate sui campi di interesse dei ragazzi. I ragazzi si spostano dalle loro aule, vanno nell'aula di interesse, vanno nel laboratorio di interesse. L'esame finale non è uno spauracchio come quello che avviene da noi. Cioè io ripeto, oggi mia figlia mi è tornata a casa con il patema d'animo perché anche l'insegnante sta lì a dirti, bisogna prepararsi, bisogna essere lì, fra poco arriva, l'esame è dietro le porte. Cerchiamo un approccio diverso a partire da noi insegnanti, l'approccio leggermente più pedagogico e meno contenutistico. Noi non dobbiamo fare la paternale, ragazzi, noi dobbiamo far uscire il meglio da loro. Allora, io collaboro con il dirigente e ho lavorato sulle piattaforme per la documentazione della scuola, per il PTOF. Sì. Sulla piattaforma del Sistema Nazionale di Valutazione, su questa piattaforma a un certo punto mi diceva che cosa avevamo ottenuto della didattica a distanza. Allora, una riflessione da fare è che qualcosa di buono in tutto quello che abbiamo scoperto nel 2020, perché eravamo costretti a usare Meet, a usare Zoom, a usare ThinkLink, a usare tutte le piattaforme, qualcosa di buono, teniamocelo, perché lì riusciamo ad avere una utilità dall'informatica, un'utilità dal digitale. I ragazzi la padroneggiavano benissimo, l'impostazione digitale. Esattamente, allora perché andare a perderla completamente, a trasformare la scuola soltanto in una scuola di trasmissione? Io sto qui, tu stai lì, io ti dico, tu devi ripetere. Allora no, questo, ecco, per esempio un innesto, cioè innestiamo, io ti dico quello che so, tu fammi delle ricerche, fammi degli approfondimenti, confrontati con me e vediamo che cosa possiamo migliorare, e loro in questo sono capaci. Le mappe concettuali, per esempio, sono di una grande facilità per loro perché padroneggiano e sanno tutti i programmi e ti usano Canva, ti usano tutto quello che c'è da usare. Mentre noi continuiamo a fare le cartacee scritte, la lavagna, la LIM, queste cose. No, i ragazzi sono capaci. E questo può essere magari un qualcosa che si dovrebbe poter offrire anche verso un esame, magari un esame che preveda uno spazio digitale. Noi il digitale nella normativa, ce l'ho qui stampata, il digitale non è proprio nominato, come se fosse un obbrobrio della nostra esistenza. No, siamo purtroppo fatti, che poi mi chiedono un registro elettronico, siamo tutti col sito, la mail istituzionale, siamo tutti schedati, però non mi parlano più di digitale. E che fine ha fatto? E noi lo usiamo tutti i giorni. E i ragazzi lo padroneggiano, lo usano. I ragazzi stamattina, non è un granché il video, perché avevamo delle condizioni che non dovevamo essere visti, non era preparato, però ecco, loro l'hanno fatto, l'abbiamo mandato a Donato alle 9:30, cioè un'ora ci abbiamo messo, abbiamo subito svolto, sono fattivi, sono concreti. Magari, ecco, gli esiti bisogna limarli, però non sono comunque delle opportunità che loro molto più di noi gestiscono. E le gestiscono meglio. Bisognerebbe rendere i ragazzi protagonisti della scuola. E lo diceva già Maria Montessori, cioè 2 secoli fa. Noi ce lo stiamo un po' dimenticando. Cioè arrivano governi, arrivano nuove riforme e noi siamo sempre fermi. Oggi avevo letto
una dichiarazione di Paolo Notarnicola, che è presidente del MEDI, che lui diceva: siamo proprio ritornati all'antico. Cioè, con questo esame noi torniamo di nuovo all'antico. Dove sta il braccio che Valditara aveva detto di voler allungare ai ragazzi e agli studenti? Dove sta? Non li ha ascoltati per niente. Ha preso, hanno deciso, punto. I ragazzi non vengono ascoltati mai, non esiste un comitato, per esempio, di studenti che si interfacci direttamente con il MIUR. Esatto. Non esiste. E questo sarebbe importante. No, ma è la stessa perplessità. Ma chi le fa, Manu? Ma chi le fa quelle tracce? E chi le fa? Ce lo siamo chiesti da sempre. Chi le fa le tracce degli esami di Stato? E questa è un'altra cosa. Cioè, Dio buono, ma non si rendono conto. Cioè, ma dove stanno? In un'altra dimensione. In un altro mondo parallelo. Un mondo parallelo. Ma è stato sempre così anche quando ho fatto io gli esami di Stato. Perché comunque queste tracce che cadavano da Roma, che arrivavano così e non sapevamo, e comunque è tutta andrebbe tutto riorganizzato, integrando con il nuovo. E pian piano nella scuola alcuni cambiamenti, abbiamo le LIM, abbiamo accettato, ecco, ci siamo formati, ci siamo migliorati dal punto di vista metodologico, siamo tutti più informatizzati e poi dimentichiamo e torniamo in questo impianto così. E anche questo, ecco qui, queste sono proprio le parti. Facciamo vedere un attimo il PowerPoint che ho preparato proprio esaminando questa nota informativa. Quindi ecco qui, esame di Stato conclusivo del secondo ciclo di istruzione tornerà a essere configurato secondo le disposizioni vigenti, perché ecco che cosa vi dice questa norma? Che adesso era un provvisorio il Covid, cioè erano provvisori di 2 anni, adesso le disposizioni vigenti erano quelle precedenti al Covid, quindi adesso torniamo a quelle disposizioni, cioè proprio io ho messo tra virgolette perché mi ha fatto effettivamente molta impressione. Le disposizioni vigenti erano quelle vecchie e quelle che noi adesso dobbiamo accettare. Le eccezioni per il PCTO e comunque devono farle. Ecco, poi vediamo un po' le eccezioni per il PCTO invariate sulle prove invalsi. Quello che abbiamo detto prima, requisito di ammissione. Quindi le prove invalsi, che poi magari andranno anche ad essere valutate successivamente all'esame, però devono essere condizione dell'esame. Prove scritte a livello nazionale, massimo durata di 6, proprio il cliché che c'era come era prima. Esatto. Comune a tutti gli indirizzi, soltanto c'è una traccia differenziata per gli indirizzi, modalità uguale per tutti, quindi ci sono le tipologie, il saggio breve, test argomentativo, articolo di giornale. Questo poi man mano vengono anche un po' puntualizzate e fatte le varie flessioni. 7 tracce trasversali a tutti gli indirizzi, quindi si cimentano anche, non sappiamo chi, a fare tutte queste cose e poi la seconda prova scritta entro gennaio, abbiamo detto per fine mese vengono individuate le prove scritte. Per esempio nello scientifico, ne parlavamo con i colleghi in sala professori stamattina, dice se danno fisica, può essere che anche fisica ha la sua prova scritta. E quindi anche questo entro gennaio si sapranno. E poi ci sono delle prove scritte per gli istituti ESABAC, per le altre Valle d'Aosta, Bolzano, le regioni particolari. Sì. E andiamo avanti, vediamo l'altra. Ecco qui il colloquio orale. Il colloquio orale è proprio tutta la formula, svolto in chiave multi e interdisciplinare per cogliere nessi tra i diversi saperi collegandoli. E il ragazzo questo lo dovrà fare con una busta che gli viene data in seduta d'esame e deve immediatamente essere capace di crearsi tutti i collegamenti. Poi sarà finalizzata ad accettare il conseguimento del profilo culturale, educativo e professionale e ha l'obiettivo di verificare le capacità del candidato di collegare le conoscenze acquisite, ecco qua c'è proprio il termine conoscenze, in prospettiva pluridisciplinare. Le capacità,
Cioè veramente parlano ancora di capacità. Noi abbiamo scritto libri e libri di pedagogia sulle competenze, abbiamo scritto le indicazioni nazionali. Cioè io veramente resto scioccata da questa cosa. La parola capacità mi fa ribrezzo. Sì. E poi come mi fa ribrezzo, permettimi Rosa, mi fa ribrezzo uguale per tutti, tutti uguali, la scuola dell'uguaglianza, ma noi lo sappiamo benissimo che i ragazzi non sono tutti uguali. Cosa vuoi uguagliare? Prego, Rosa. Voto d'esame, il 100, Voto d'esame. Il 100, certo. Credito scolastico 40 punti. Il credito scolastico che per vari motivi nel periodo del Covid si è dovuto limitare alla partecipazione, magari ecco, alla media di esame, al comportamento, comunque massimo 40 punti, che è cumulo di terza, quarto e quinto anno. Prima prova scritta avranno i 20 punti, 20 punti, 20 punti e massimo si arriva a questo 100 e il punteggio minimo sarà 60, quindi in effetti si può prendere anche meno di 20 e appena farcele, insomma, ma comunque queste sono è proprio dettagliato anche questo, quindi una scuola con tutti questi numeri messi insieme. Andiamo avanti, Donato. Ecco qui, assumerà l'assetto ordinario proprio è un termine che dà proprio idea certo. di tutti allineati, presidente esterno. Il presidente esterno si è continuato a mantenere. Questa mattina parlavamo anche di quanto costerà allo Stato italiano un esame fatto in questa maniera, perché membri interni e membri esterni, la spesa per i membri esterni è una spesa notevole e noi dobbiamo stare attenti anche alla luce nelle scuole, perché ci dicono di stare attenti per l'economia dell'energia e tutti questi altri aspetti. Però mettiamo anche per i riscaldamenti. Io avevo il cappotto oggi in classe. Sì, noi prendiamo la finestra, era tutta aperta nonostante piovesse a dirotto, però vabbè, ecco. le scuole sono anche fredde perché sono state chiuse. E quindi i membri esterni, e generalmente i membri esterni lo Stato paga molto di più quando c'è la commissione con i membri esterni e sarà una grande spesa per lo Stato italiano svolgere l'esame di Stato in questa maniera. Quindi se vogliamo fare pure un discorso economico, se possiamo farci una riflessione sopra. E questo sarà, perché mentre l'anno scorso aveva solo il presidente esterno la commissione, quindi come nel caso della mia scuola c'erano soltanto 10 presidenti, quest'anno ce ne saranno anche altri 3 di ogni commissione avrà 3 membri esterni, quindi un presidente e 3 membri esterni, sono 4 persone che lo Stato paga e sono tutti compiti che vengono pagati di più rispetto a un membro interno, perché il membro interno comunque è già in sede e non viene pagato come una missione in più. E questo sarà anche una conseguenza per il nostro povero Stato italiano. Bene. Non so, abbiamo delle domande, abbiamo delle possibili... No, più che altro mi sono accorta che erano tutti un po', come hai detto tu, scioccati. E, molti sono d'accordo nel dire che la scuola italiana, dai, è un po' vecchia. E per il resto, no, domande non ce ne sono. Sei stata chiarissima, Rosa. No, non si usa il gesso, Gabriello, non si usa il gesso. Adesso ci sono le lavagne dove si usano i pennarelli e si usa anche la LIM. E abbiamo imparato a fare la LIM. E gessiamo bene, no, il gesso è stato tolto da un po'. E adesso sono state messe anche da parte le sedie con le rotelle, quel grande acquisto che abbiamo fatto nel periodo del Covid e che poi ci siamo accorti non erano funzionali nelle nostre classi. Noi abbiamo una scuola di 1500 ragazzi. Ed è effettivamente arrivata una marea di queste sedioline a rotelle e sono diventate un ingombro. È stato fatto un container e messe lì. Abbiamo speso un sacco di soldi, sempre lo Stato italiano, sì. Vabbè. Che spreco. È uno spreco. La scuola la viviamo tutti i giorni con passione, con entusiasmo, con meno male che ci rimane quella. Però veniamo pure provati molto da tanti cambiamenti della scuola.
Sì. Va bene, allora noi abbiamo terminato, vi ricordiamo che domani la puntata vertirà su musica e poesia con Santina Gullotto e noi ci vediamo presto. Grazie Rosa per questo confronto. Grazie a tutti voi di aver partecipato, di aver ascoltato e di avermi dato l'occasione di poter parlare della scuola anche di oggi con questa novità degli esami. A presto con altri argomenti che riguardano la nostra scuola e la nostra cultura. Un saluto a tutti, grazie a tutti di Officina Mediterranea di Borgo Camarda e grazie dell'accoglienza e dell'opportunità soprattutto. Buonasera a tutti. Grazie a tutti gli ascoltatori. Ciao Donato. Buonasera.